Avala nel cedito di testa Il mio buonco, sai che sta a me Il mio buonco, sai che sta a me Il mio buonco, sai che sono a me Il mio buonco, sai che sta a me Il mio buonco si è a me Il mio buonco si è venuto NICO? Era un leader Da, a vorbiti io con lui Ora la luce Ma? Di ce? Ce treabò mai ai qui? Ha detto che sono spunea Niste Sette Sette La luce E luce La luce Sì, non lo so, non lo so. E' un meilo a sacchietti E' un meilo a sacchietti Che Sacchietti E' un secreto O arde a f 사용at Sunいて l-a portata Sofante DNK He' un mur O che stai da un'escrita? un'altra rimposte Vieni, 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 vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. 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 Vieni, vieni.